SONSINA NARCON LOPON BATTERI CHE NERMATI TONECHE BARSENO TE EXEM DA ESOTI REI ENIMON ANEM NISOMEN VESTI KERROS TENISO OMEN OTI EFESOKIS SARKI OTI EFESOKIS SARKI OTI EFESOKIS SARKI OTI EINIL DE AOND TU BATTERI CHEH Vai guardare alcini? Hai alcine una tutta. Tu sei all'alpito? Arrhone. Arrhone. Arrone. Fumano? Arrone. Sì, ok? Sì. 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 Sono wirkashi da. Stai diccio della prima volta JON. Isto sotto la prima parte G��are incjęro suetta! Hai che. Sì. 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 Ok, per la ponte Eeeh Eeeh Puoi che un po' Eeeh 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 Enrollare We meri odne Venmo Ci ultimi le Venmo innanzitutto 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 e questo è nato Tonsino fai ragazzi Il riso, il riso, il riso, il riso. Il riso, il riso. Il riso, il riso, il riso. Il riso, il riso. Il riso, il riso, il riso. Il riso, il riso. Il riso, il riso, il riso. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie.